hanno questa caratteristica: o sono spese fisse pure, oppure sono spese variabili convertite in fisse. La seconda settimana di settembre sarò risicatissimo perché ho 116 euro da dovermi gestire. Ecco, vedete quanto è importante tenere un file del genere? Ti dice quanto margine di manovra avete. Arrivi a fine mese e ti chiedi: ma dove cavolo sono finiti i miei soldi? Se la risposta è sì, perfetto, sei nel posto giusto. Io sono Claudio e ho creato Fatti gli affari miei, la serie dove apro il mio foglio Excel proprio davanti a te. Quello stesso foglio che uso da 5 anni, la mia bussola finanziaria. Entrate? Ci sono. Le uscite fisse? Anche. E quelle variabili? Pure. Risparmi e investimenti? Guarda, sta tutto lì dentro. E sai quanto ci metto ad aggiornarlo? 5 minuti al giorno. Ma ecco la cosa pazzesca, ho deciso di mostrarti tutto. I miei numeri effettivi, le mie spese reali, senza nascondere niente. E perché lo faccio? Guarda, è semplice, per dimostrare che se ce l'ho fatta io, puoi farcela anche tu. Questo è Fatti gli affari miei, la serie dove ti invito a curiosare i miei conti per imparare a far pace con i tuoi. Ma ora muoviamoci, è il momento di spostarci nella stanza dei bottoni. Ok ragazzi, siamo al secondo episodio di Fatti gli affari miei. Il primo è stato veramente un successo, ringrazio tutti e 35 persone che hanno visto il primo video, e nel conteggio escluso parenti, amici, tutti quanti, diciamo, gli stretti. 35 persone sconosciute che hanno visto e apprezzato questo video. Non lo so, io vi ringrazio, vi voglio da un bacio. Detto questo, mi sembrava doveroso, voglio puntare almeno a raddoppiare le visualizzazioni, almeno 60 visualizzazioni mi ritengo soddisfatto. Ok, scherzi a parte, questo è il file che avete visto già nella prima puntata. Voglio fare un recap per ritornare un attimino sulla struttura del file, ok? È diviso in 5 sezioni. La prima è quella delle entrate, ve la seleziono, è questa qui. In colonna abbiamo i mesi dell'anno e in linea abbiamo le varie voci di entrata. Io vi ricordo, sono un lavoratore dipendente, quindi sono tutte voci che riguardano prevalentemente le entrate che mi paga l'azienda per la quale lavoro. Stipendio, premi, 13ª, 14ª, sì, sono tra i fortunati che c'è anche la 14ª, e tutte le altre voci di entrata. La seconda sezione riguarda il modo in cui queste entrate vengono ripartite mese per mese, ok? Ad esempio, prendiamo il mese di aprile, il totale delle entrate è 3.295, la somma di questi tre numeri fa 3.295, quindi la seconda sezione è quella in cui le entrate vengono ripartite tra entrate destinate alle spese, quelle destinate al fondo emergenze o al fondo obiettivi, e l'ultima parte è quella delle entrate destinate agli investimenti, prevalentemente nel mio piano di accumulo e nel fondo pensione che ho presso Moneyfarm. Ricordo che io ho due fondi pensioni, il primo è quello che ho presso la mia azienda come lavoratore dipendente, oltre a quello ho un secondo fondo pensione presso Moneyfarm, quindi ogni mese faccio un giroconto su Moneyfarm per integrare questo secondo fondo pensione. Faccio in modo ogni anno che il totale dei premi pagati ai due fondi pensioni, sia quello aziendale sia quello con Moneyfarm, il totale si avvicini il più possibile ai 5.164 euro di limite previsto dalla legge per ottenere il massimo del rimborso fiscale, ok? Per il 2025 sto accantonando 280 euro al mese sul fondo pensione che ho presso Moneyfarm, perché grosso modo, sulla base delle stime che ho fatto nel 2024, è l'importo mensile che dovrebbe consentirmi, insieme ai premi versati nel fondo pensione aziendale, di avvicinarmi il più possibile a quel limite di 5.164. Un numero un po' particolare, però, come ho già detto nel video del fondo pensione, è la conversione in euro dei vecchi 10 milioni di lire, ok? Questo era il secondo blocco. Il terzo blocco è quello delle uscite fisse. Eccolo qua, seleziono anche questo. Io distingo, dicevo l'altra volta, tra uscite fisse pure e uscite variabili convertite in fisse. La differenza sta nel fatto che le uscite fisse sono quelle che non mutano o mutano di poco di mese in mese. Sono prefissate e sono tipicamente il mutuo o l'affitto di casa, no? Io ho un mutuo, pago 430 euro al mese ed è rappresentato dalla prima riga. Questa qua sono le uscite mensili per il mio mutuo, 430 euro fisse, pioggia, vento, sole, freddo, caldo, io pago 430 euro al mese. Quindi questa è una spesa fissa pura. Poi ci sono le spese variabili che io tratto come fossero delle spese fisse. Qual è la logica che sta dietro? Quello che fisso è un tetto massimo di spesa, ok? Prendiamo le spese per le vacanze. Pur trattandosi di spese che dipendono da quanti giorni siamo in ferie, quanti weekend vogliamo fare durante l'anno, se andiamo in albergo, se utilizziamo una tenda, ci sono dei fattori che rendono la spesa per le vacanze variabile. Però io la considero fissa perché quello che fisso è un tetto massimo di spesa, ok? Per esempio, per il 2024 il tetto massimo per la spesa per le vacanze è stato di 2.400 euro. Non devo andare oltre questo limite. Avendo fissato questo limite, questa spesa la considero come fissa. Tutte le spese che rientrano in questo blocco hanno questa caratteristica: o sono spese fisse pure, oppure sono spese variabili convertite in fisse. La quarta sezione è quella delle uscite variabili. Dunque, le uscite variabili sono rappresentate da questa riga qua. Queste vengono calcolate semplicemente considerando mese per mese la quota delle entrate destinata a finanziare le spese meno le uscite fisse, che sono queste qua. Quindi se faccio la differenza mese per mese
mese di questi due numeri ottengo questi risultati qui. Questa è la quota parte di entrate destinata a finanziare le spese variabili, cioè tutte quelle non ricomprese nella terza sezione, cioè questa. L'altra volta facevamo riferimento al fatto che c'è un problema di natura finanziaria, che se io vado a vedere la differenza tra le entrate destinate alle spese e le uscite fisse, ogni mese ho un ammontare diverso da destinare alle spese variabili. Non solo l'ammontare è diverso, ma in alcuni casi è anche negativo, no? Queste celle in rosso, anche se nel totale queste differenze hanno un valore positivo e totalizzano 7.234 nel corso dell'anno. Io la chiamo l'altalena delle spese variabili, cioè ogni mese, a seconda di quanto entra e di quante spese fisse sostengo, ogni mese è diverso l'uno dall'altro per quanto riguarda il residuo disponibile per le spese variabili. Questo renderebbe ingestibile i nostri flussi di cassa mese per mese. Per normalizzare questa situazione, che cosa faccio? Faccio la somma di tutte quante le somme disponibili per le spese variabili, quindi queste 7.234 euro, e li divido per 12, cioè per il numero dei mesi. In questo modo trovo un ammontare medio da destinare alle spese variabili. Faccio alcuni piccoli aggiustamenti, poi quando a fine anno imposteremo insieme il budget per il 2026 vi farò vedere quali sono i ragionamenti che faccio per arrivare al numero esatto da destinare mensilmente alle spese variabili. Per il 2025 la spesa mensile, che io poi divido ulteriormente per il numero di settimane, ecco, settimanalmente la quota riservata alle spese variabili è di 160 euro a settimana. Il dettaglio delle spese variabili lo tengo su un altro foglio. Prima della normalizzazione la quota di entrate destinata alle spese variabili è espressa da questa riga. Dopo la normalizzazione, quindi una volta che ho individuato quei 160 euro a settimana per tutto l'anno, le spese variabili le gestisco qui dentro, in questo piccolo riquadro qua. Questo riquadro va a prendere, come vedete, un altro foglio della mia cartella di lavoro che si chiama spese variabili 2025, e qua avremo il dettaglio per voce delle spese variabili. Questo foglio di lavoro alimenta automaticamente questo specchietto qui, ok, che è un riassunto della situazione delle mie spese variabili. Ok, detto questo, passiamo alla quinta sezione. La quinta sezione riguarda la quadratura con le banche ed è praticamente questo piccolo specchietto qui. Come funziona? Io ho 3 conti correnti, dicevo l'altra volta, BancoPosta, BBVA e Trade Republic. Questa qua è la riga destinata all'eventuale contante che ho nel portafoglio. Queste sono sostanzialmente le somme liquide che ho a disposizione per sostenere le mie spese fisse e variabili. Quindi questo è il totale delle somme disponibili. Qua ho le spese fisse mensili ancora da pagare. Non è altro che un link alle uscite fisse del mese di riferimento. Qua siamo a settembre, quindi io prendo il blocco delle uscite fisse di settembre e poi man mano che le sostengo vado a defalcare le spese che di fatto ho pagato. Quindi qua ho pagato una quota della Tari, ho già pagato il condominio e ho già pagato il mutuo. Questa è la sezione di crediti e debiti che man mano che incontreremo casi in cui maturano crediti o debiti la vedremo in quell'occasione lì. Per adesso la prendiamo per buona. Poi ho i buoni pasto che mi paga l'azienda, ho i buoni Amazon, e questo qua non è altro che il totale della liquidità disponibile, quindi liquidità a 360 gradi, quindi non è soltanto i soldi in banca o contanti, ma anche i soldi detenuti sotto forma di buoni Amazon o di buoni pasto. Ricordo che questo qua è un check che utilizzo per essere sicuro che tutti i passaggi tra voci di entrata, voci di uscita e i soldi che sono passati effettivamente sul conto corrente o per le mie tasche sono effettivamente stati considerati tutti quanti. Quindi questo controllo deve essere sempre a zero. Se non lo è un'indicazione che c'è qualcosa che non va, che mi sono dimenticato di inserire qualche cosa, che ho saltato qualche passaggio nell'aggiornamento del foglio. Passate in rassegna le varie sezioni del foglio, c'era un'altra cosa che volevo ricordare, cioè le attività che io faccio in maniera ricorrente. Ogni volta che io apro il foglio lo devo aggiornare, quali sono i passaggi che io eseguo. Il primo step, parto sempre dalle entrate e dalle uscite delle banche, ok? Quindi vado a scorrere le mie applicazioni bancarie, vedo uno per uno quali sono le entrate o le uscite che ho sostenuto e me li vado ad appuntare in queste voci qua, ok? Questo è il primo step. Il secondo step riguarda l'aggiornamento delle uscite, fisse e variabili, ok? Una volta che ho passato il movimento sulla banca, subito dopo devo fare un secondo movimento uguale di segno contrario, perché il check va da zero, o tra le spese fisse, e lo faccio in questa cella andando a defalcare, come dicevo, le spese fisse che ho programmato per il mese che stiamo aggiornando, oppure tra le spese variabili. In questo caso vado ad agire su questo foglio qua nella settimana di riferimento, che nel nostro caso è la prima settimana di settembre. Automaticamente questo saldo qua, questi 158 euro, provo ad ingrandire un pochino, ok? Questi 158 euro andranno automaticamente ad aggiornare questa piccola lista delle spese variabili, riportando sistematicamente il saldo a zero sempre
sempre che tutto sia andato bene. Ok ragazzi, procediamo con l'aggiornamento effettivo del file. Qui ho l'applicazione delle mie banche davanti agli occhi. Come dicevo, il primo step è quello di passare il movimento della banca. La maggior parte dei miei movimenti sono sul conto di BancoPosta, quindi andiamo a aggiungere le spese che ho sostenuto. Allora, ho pagato 300 euro per il mantenimento alla mia ex moglie, quindi meno 300 euro, vedete che subito qua mi segnala la squadratura. Questa qua è una spesa fissa, quindi la vado a defalcare dalla lista delle spese fisse di settembre. Eccola qua, 300 euro. La seleziono, do invio, automaticamente il check sarà andato a zero e qua mi devo ricordare di annerire la cella. Nel momento in cui da verde passa a nera, il passaggio di colore mi ricorda che quella spesa è stata effettivamente pagata, quindi è passata per il movimento bancario. Ok? Seconda spesa, 520 euro, questo è facile, ecco vedete questi accantonamenti mensili, questi sono gli accantonamenti che faccio ogni mese. Io pago 520 euro per il mio piano di accumulo, utilizzo Directa, una SIM italiana, non ho alcun tipo di legame con Directa, la trovo semplicemente come intermediari di investimento tra le alternative più economiche e più affidabili. Poi tra l'altro è italiana, hanno sede a Milano o a Torino, adesso non ricordo, mi sembra Torino. Dicevo che gli accantonamenti che faccio ogni mese sono questi, tra l'altro li faccio a mano. La finanza personale consiglia di impostare degli addebiti automatici sul conto corrente per sfilare appena entrano le somme destinate agli investimenti. Ecco, io questo non lo faccio a mano perché voglio essere sicuro di poter modificare l'importo, non voglio avere il vincolo di un importo che poi mi lega le mani se quel mese magari per qualche ragione magari non riesco a pagare 520 euro, mi trovo nella necessità di doverne investire di meno e allora devo poterlo fare. Con l'addebito automatico mi mancherebbe questa discrezionalità, ok? Quindi 520 euro verso Directa, 470 euro al fondo rischi che accantono o su Trade Republic o su BBVA e poi ho 280 euro verso Moneyfarm per il fondo pensione che vi dicevo prima. Ok, quindi sono passati 520 euro verso Directa. Allora che facciamo? Andiamo a mettere meno 520, ovviamente il check mi rileva la squadratura di 520 euro, andiamo ad ingrandire un po' di più così almeno ci vedete meglio. Perfetto, questi 520 euro dove li devo andare a togliere? Li vado a togliere dai miei crediti e debiti. Quando faremo il cambio mese, cioè quando ci sarà il passaggio da settembre a ottobre, mi iscrivo una serie di crediti e debiti per gestire lo stipendio che deve ancora entrare o magari è già entrato però è a valere sul mese successivo. Quando mi entra lo stipendio automaticamente maturo dei debiti nei confronti del mese successivo, no? Dei debiti fittizi ovviamente, sono verso me stesso, quindi quando mi entrerà lo stipendio a settembre io dovrò iscrivere una serie di debiti nei confronti del mese successivo e lo farò in questa sezione qua. Queste due voci sono linkate al foglio crediti e debiti come vedete. Io a fine agosto mi ero iscritto dei debiti nei confronti di Moneyfarm e nei confronti di Directa per i soldi che avrei dovuto pagare nei confronti di questi intermediari. Adesso ho pagato Directa e mi vado a togliere il debito, ok? Avendola pagata non ho più il debito, il check è andato a zero, mi si è aggiornata questa voce qua dei debiti. Perfetto, andiamo avanti. L'altro movimento che mi è passato, ecco lo vedo qua, è passato anche l'addebito su Moneyfarm. Moneyfarm tra l'altro c'ha un lag temporale, diciamo dal giorno in cui dispongo il pagamento a quando effettivamente mi passa sulla banca passano tipo 5-7 giorni, quindi c'è un lag temporale consistente. Sostanzialmente dispongo il pagamento, so che mi deve passare, quindi mi scrivo il debito di 280 euro, poi quando passa, e adesso è passato, quindi 280 lo togliamo subito, 280 li tolgo dalla banca perché Moneyfarm mi ha addebitato l'importo e vado a togliere il debito di verso Moneyfarm, ok? L'ho detta malissimo, però insomma penso che il concetto sia passato. Quindi sempre prima il movimento sulla banca e poi il contromovimento o sulle spese fisse o sulle spese variabili o su crediti e debiti. Benissimo, poi che cosa abbiamo qua? Le spese, sempre le spese per la spesa alimentare al supermercato. Allora io vi ricordo, pago sempre importi piccoli, ma non perché mi compro le gomme, perché io la spesa la pago sempre con i buoni pasto, ok? Quindi il grosso della spesa la pago con i buoni pasto, poi ci sono sempre degli spicci che avanzano che pago con il bancomat, sono praticamente il complemento al saldo della spesa, ecco. Quindi ho pagato per la spesa al Pewex meno 2 euro, ok? Queste sono spese variabili, andiamo a toglierle da qua, supermercato, quindi più 2, controllo sempre che il mio check sia andato a zero, perfetto. Poi ho pagato 3 più 5 di bar, ok, perfetto, andiamo qua. Ho pagato 3 euro, quindi sono totale 8 euro, vado nelle spese variabili e
vado nella voce bar e gelaterie, quindi abbiamo detto 8 euro totali, 5,3, però deve essere positivo qui, ok, cash flow va a 0, perfetto, vedete che qua si sta aggiornando il saldo delle spese variabili. Poi andiamo avanti, spesa Pewex 538 sono state le spese del ok, ma poi c'ho avuto anche il cashback di Banco Posta, un'ottantina di centesimi, è un 1 per me, lo vado comunque a considerare, più 1, questo dove lo mettiamo? Lo mettiamo, questa qua è una riga di piccoli aggiustamenti che io faccio, la chiamo cuscinetto, lo mettiamo qua quest'uno, mettendolo qui praticamente mi va a sparire la squadratura sul check. Allora questa riga di cuscinetto praticamente accoglie tutte le somme in più o in meno, diciamo tra virgolette inaspettate sulle entrate o sulle uscite del mese, ok? È praticamente una somma di liquidità disponibile che non è stata allocata verso niente, quindi né verso le spese fisse né spese varie, sono soldi in avanzo. Ok? E come sono venuti fuori questi 845 euro? O perché magari ho risparmiato sulle spese fisse o variabili. Guardate, vi faccio vedere, nelle spese variabili c'è l'ultima voce che è le spese verso cuscinetto. Ecco, per esempio prendiamo la prima settimana di agosto, io ho risparmiato 43 euro quella prima settimana, queste 43 euro sono andate a finire nel cuscinetto, cioè sono stati risparmiate e le ho messe da parte per eventuali spese successive. Se io vado a vedere ad agosto, siamo qua alla colonna L, mi ritrovo i 43, ok? Ecco, questa qua è un po' la logica del cuscinetto, accantono dei soldi a favore di spese magari impreviste, oppure alla fine dell'anno i soldi che ho sul cuscinetto posso decidere cosa farne, mi posso fare un regalo, posso fare un regalo a qualcun altro, posso investirli, posso regalarmi un viaggio, insomma il cuscinetto è un ammortizzatore, no, delle mie spese. Perfetto, andiamo avanti, poi abbiamo 40 euro di carburante, quindi meno 40, il carburante per me è una spesa variabile, vedete che il check c'ha 40, spese variabili, io uso pochissimo la macchina, cerco di usarla il meno possibile, quindi già 160 euro a settimana non sono moltissime. Se vado a togliere 40 euro dalla prima settimana va a finire che esaurisco tutti i soldi della prima settimana. Siccome la benzina che pago la prima settimana sicuramente la utilizzerò durante il mese, io che faccio? Vado praticamente a ripartire questi 40 euro nelle 4 settimane di settembre, quindi faccio così. Che cazzo ho fatto? 10, 10 e 10, ok? Facendo così mi si abbassano le somme disponibili per fronteggiare le spese variabili, qua il saldo è andando a 0, come vedete qua da 160 siamo passati a 150, è come se avessi fatto 10 euro a settimana di benzina, ok? Metà in soldoni. Andiamo avanti, abbiamo 3 euro di bar e 2 euro di spesa. Allora qua mettiamo 3 euro per il bar, 3 euro per la spesa e la mettiamo sulle uscite variabili, spesa più 2, sempre importo del cavolo, e poi abbiamo 3 euro per il bar più 3. Ok, qua siamo scesi a 133, questo va a 0 e ci siamo. Poi, ecco, vedi, ho pagato il Telepass e la Vodafone per il cellulare. Telepass meno 1 e 8 per Vodafone. Ok, qua c'ho una squadratura di meno 9. Queste qua per me sono tutte e due spese fisse, quindi le vado a defalcare dalle spese fisse. Quindi ecco qua gli 8 di Vodafone e non ho messo niente, quindi adesso mi squadra di 1, perfetto, lo vado a mettere perché non avevo accantonato niente per il mese di settembre, non me l'aspettavo, quindi lo tolgo da qua passo a 12, praticamente ho soltanto spostato 1 euro da ottobre a settembre. Devo un attimo capire che cosa succede con Telepass, perché mi stanno scadendo le agevolazioni che avevo avuto l'altro anno in cui pagavo 1 euro al mese più o meno. Adesso devo un attimo capire perché mi hanno detto che adesso scattano le tariffe normali, devo pagare 4-5 euro al mese, cosa che non farò, quindi o disdico, devo un attimo capire cosa fare. Comunque abbiamo pagato 1 euro, lo facciamo diventare nero, anche gli 8 euro li facciamo diventare neri perché sono passati per la banca, il saldo è andato a 0 e ci siamo. Allora quanto abbiamo su Banco Posta adesso? Qua non scorre più il mouse, ecco qua, abbiamo 691 euro, perfetto, quadra. Non abbiamo toccato BBVA, Trade Republic, che sono rimasti invariati. Ok, adesso dobbiamo andare ad aggiornare i buoni pasto. Prendiamo l'applicazione dei buoni pasto. Ok, ci sono stati accreditati i buoni pasto di settembre, 110 euro. Ok, i buoni pasto io li considero ovviamente tra le entrate. Nel mese di settembre avevo previsto 110 euro, eccoli qua, perfetto. Li andiamo ad annerire, sono passati anche questi, ce li avevo come credito per il mese di settembre, adesso che sono passati questo credito lo posso azzerare, ok? Quindi vado sul mio cash flow, al solito abbiamo passato il movimento 2 volte, una volta sui buoni pasto, quindi più 110 euro, eccoli, e abbiamo fatto meno 110 nella voce crediti, quindi il mio check va a 0. Poi abbiamo fatto la spesa, l'ho fatta, mica la facciamo insieme, o almeno non ancora. Allora qua abbiamo pagato buoni pasto per 26
26 euro e 121. Ok, 26 euro e 121. C'è una squadratura di 147. Adesso vedete che cosa succede. Pago meno 26, questa qua è per il supermercato, quindi pago, abbiamo detto 121, quanto mi rimane qua? 12 euro. Allora vedete che io ho 12 euro residue. Se passo gli altri 26 euro che ho, allora adesso vi faccio vedere, io ho passato 121, c'ho una squadratura di 26, no? Che è gli altri buoni pasto che ho pagato. Oggi siamo a domenica ed è la domenica della prima settimana del mese. Praticamente ho sforato il budget, quindi che succede? Qua metto 12, dovevo arrivare a 26, quindi mi rimazzano 14 euro e le vado a mettere sulle spese della seconda settimana. Qua il check mi va a 0 e io ho praticamente già impegnato, cioè per la prossima settimana che comincia domani, praticamente io da 160 euro che avevo, un po' per la benzina, un po' per le spese che ho sostenuto, da 160 sono passato a 136 euro disponibili. Non solo, perché io ho pagato anche delle cose con i buoni Amazon, che adesso vado a controllare. Allora, ho pagato 11 euro la custodia per l'iPhone, ok, che mi si è rotta. 11 dove lo mettiamo? Lo mettiamo su varie per la casa, perché non ce l'ho una voce specifica. 11 euro abbiamo detto di custodia per l'iPhone, e poi ho comprato un libro, lo mettiamo sempre qua dentro. Allora io i libri li metto qui dentro, vedete, libri, riviste, corsi. Io ho un budget per i corsi e i libri, è stato di 818 euro quest'anno. Siccome l'ho già sforato, questi 227 euro sono il ticket che prenderò per il Marketers World di Dario Vignali a ottobre, per cui diciamo che ci ho già impegnato tutto quanto il budget, mi rimangono soltanto le spese variabili. Poi che libro ho comprato? Mindset di Carol Dweck, che è un libro che è stato suggerito dal CEO di Microsoft Italia in un'intervista, una bella intervista che ha fatto Marcello Ascani, ve la consiglio. Oh ragazzi, mettete un like e fate un bel commento, guardate, basta poco, tanto per rendere un po' vivo questo video. Va bene anche ok sul commento, anche per farmi capire se queste cose vi vanno bene, vi vanno male, se le apprezzate. Bastano 2 lettere, O e K, per me vanno benissimo, e in questo modo stimoliamo anche l'algoritmo per far girare un pochino i miei video. Vi date una grande mano, grazie mille. Andiamo avanti. Devo andare a togliere gli 11 euro e i 9 euro dai buoni Amazon, infatti c'ho la squadratura di 20, quindi 11 più 9. Allora qua togliamo 11 e togliamo 9, la squadratura va a 0. Come dicevo prima, è l'ultimo giorno della prima settimana, siamo a domenica, domani è lunedì, e io inizio la seconda settimana di settembre. Sarò risigatissimo perché ho 116 euro da dovermi gestire la prossima settimana, non farò praticamente una minchia. Quando mi trovo in queste situazioni vado veramente in folle, riduco all'osso le spese. Ecco, vedete quanto è importante tenere un file del genere? Vi dice quanto margine di manovra avete per la settimana successiva. Se non avessi questo andrei a cena fuori, fare come mi pare, consumando energie finanziarie, cosa che io non voglio più fare nella mia vita, motivo per cui ho fatto questo file che invito anche voi a replicare. Detto questo, vi ringrazio, lasciate un like, iscrivetevi al canale se non vi siete iscritti, scrivete un commento, è importantissimo per me, ve lo dicevo prima, e vi rinnovo l'invito a farlo. Grazie mille per essere stati con me, al prossimo video.